leggiamo adesso il carme 46 di catullo noto anche come ritorno della primavera il metro ellen de casilla bufalecio il più usato da catullo nella prima parte del liver quello delle cosiddette nuge i carmi più più leggeri iam ver e gelidos referte pores iam celi furore equinozialis iucundis zefirisi lescitauris l'inquantur frigica tulle campi nice eque algerube estuose ad glarassa sievolemus urbes iam mens pretrepidans avet vagari iam letistu dio pedes vigescund o dulces comitum valete cetus longequos simuladomo profectos diverse varie vie reportant vediamo un po una traduzione che possiamo dare a questi versi già la primavera riporta indietro i tepori che sciolgono il gelo già il furore del clima equinoziale incomincia a placarsi a causa dei piacevoli soffi di zefiro siano lasciati o catullo i campi frigi il territorio fertile di micea bollente voliamo verso le luminose città dell'asia già la mente molto ansiosa desidera vagare già i piedi contenti cominciano a riprendere vigore per la passione addio dolci brigate di amici che partiti lontano insieme da casa ora vie diverse riportano indietro